Don Antonio Mazzi, velocissimi per la frase del giorno, buongiorno Don. Ciao Don Antonio Mazzi, dice che stasera oltre che alla musica cerchiamo anche la poesia. Oltre che la musica cerchiamo anche la poesia. Molto bello. Oltre che la musica cerchiamo anche la poesia. Anche magari c'è in qualche testo. Esatto, ci sentiamo domani Don. Sarebbe un disastro se non ci fosse. Ciao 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 ciao.